Muoversi! Eliminare il nemico! Voglio tutti in posizione! Nemici in arrivo! Avanzano sulla strada dei ripombimenti! Controlliamo la battaglia! Controlliamo la battaglia! Sulla strada dei rifornimenti! aereo spia partito e in cerca di bersagli bomba fritz x pronta bomba fritz x sganciata volo di ricognizione concluso bomba fritz x bomba fritz x bomba oppositIS fermi bomba invita bomba di me man Perivolo spia in zona Aereo spia partito e in cerca di bersagli Perivolo spia nemico avvistato Volo di ricognizione concluso Bombardamento nemico al riparo Fuoco d'artiglieria nemico al riparo Perivolo spia in volo Movimenti ai treni Perivolo spia in volo Attacco radente di supporto Approvvigionamento in discesa Proteggere la zona Delivolo spia in zona Delivolo spia in cerca di bersagli In giro alle stalle Bombardamento Fritz X in corso Bombardamento Fritz X pronto Bombardamento Fritz X in corso Volo di ricognizione concluso Volo di ricognizione concluso Delivolo spia in cerca di bersagli Delivolo spia in cerca di bersagli Alla gru Paracadutisti pronti a lanciarsi in zona Delivolo spia nemico avvistato Paracadutisti in volo Eccellente La patria è salva Grazie a tutti. Grazie a tutti.